Buonasera e benvenuti a questo nuovo webinar che ho organizzato con lo studio legale Ghedini Longo in collaborazione con la sua associazione senza fini di lucro Giustizia Omnibus. Con noi abbiamo il segretario del CGA di Mestre, il segretario Renato Mason. Buonasera, dottor Mason. Buonasera a lei e a tutti gli ascoltatori. Buonasera. Ricordiamo che la CGA di Mestre è un'associazione che rappresenta artigiani e piccole imprese che è nata nel dopoguerra intorno al 1945. Si è distinta per le sue battaglie sindacali a favore dell'artigianato e delle piccole imprese per le loro posizioni nelle battaglie fiscali. Il dottor Mason è stato vice segretario del Confartigianato di Treviso, segretario dell'Unione Provinciale di Venezia, e ha diretto la Confartigianato del Veneto ed è stato direttore generale dell'ASL numero 8 di Asolo. Il dottor Mason ha ricoperto per cui svariati incarichi ed ha assunto polso del territorio veneto e italiano. Oggi il dottor Mason ci permetterà di fare un po' di chiarezza parlandoci del delicato settore dell'artigianato e delle piccole imprese. Veniamo subito alle domande. Segretario Mason, che cos'è la CGA di Mestre e che ruolo ha? Allora, la CGA di Mestre è un'associazione di categoria di imprenditori, di lavoratori autonomi e piccoli, micro e piccoli imprenditori e svolge tre funzioni sostanzialmente. La prima di rappresentanza, che è la rappresentanza tipica delle associazioni esistenti nel nostro panorama sociale e politico economico italiano. E quindi rappresentiamo, fin dove riusciamo, gli interessi, difendiamo, valorizziamo le micro e le piccole imprese, i lavoratori autonomi. Quindi rappresentanza. Secondo, servizi reali, cioè noi facciamo servizi reali alle imprese, dai tradizionali tenuta contabilità e tenuta libri paga, cedolini paga, eccetera, Certo. per circa 1 migliaio di imprese nel nostro territorio, fino a servizi più innovativi, ambiente e sicurezza, medicina del lavoro, formazione e avanti di questo caso. Tutto quello che serve, tutti i fattori necessari per il lavoro autonomo e per la micro e piccola impresa. Chiaro. Terzo settore, quindi rappresentanza, servizi reali. Terzo, diversamente da altre associazioni, la nostra associazione che aderisce alla Confartigianato Nazionale, la nostra associazione ha sviluppato negli anni, ancora nei decenni scorsi, circa 25 anni fa, un'area studi e ricerche. Area studi e ricerche che gode di una qualche reputazione a livello anche nazionale, sì, e ha tre caratteristiche. Primo, è autonoma e indipendente, non abbiamo proprietà se non l'associazione e quindi non abbiamo indirizzi, come dire, di interpretazione politico-sociale e economica da rispettare. Secondo, è autofinanziata e quindi anche da questo punto di vista è molto indipendente. Terzo, è un po' fuori dal coro, nel senso che noi, per rappresentare gli interessi delle piccole imprese e delle micro imprese, siamo spesso quelli che sollevano questioni che altri ignorano o hanno interesse a ignorare. Noi invece cerchiamo di essere fuori dal coro in questo senso, cioè essere un po' politicamente scorretti, come si dice. Questa è la nostra specificità. Giustamente. Ci faccio un esempio su qualche tematica fuori dal coro, se può. Beh, per esempio noi siamo stati fra i primi e abbiamo continuato poi ogni anno, questa è un po' la nostra caratteristica, cioè non molliamo il problema. Cito un caso che poi può tornare comodo anche, comodo purtroppo, deve tornare prepotente anche in questa crisi, che è la propensione, usiamo questo termine in modo ironico, della pubblica amministrazione a non saldare i debiti scaduti, le fatture scadute, sia per prestazioni di servizi sia per cessione di beni. Lo Stato è veloce a chiedere ed è lento a dare. Esattissimo, eravamo circa 3 anni fa, ancora col governo Renzi, eravamo arrivati a 110 miliardi abbondanti di euro. C'è stata una nostra denuncia che ha fatto anche un po', come dire, inquietare, usiamo questo termine non veneto, inquietare Renzi stesso che direttamente si è fatto vivo, perché evidentemente era una cosa tenuta abbastanza nel cassetto. Sta propensione è scesa da 110 miliardi a circa 50 miliardi un anno fa circa. Attenti, adesso stiamo
non lentamente, stiamo fortemente risalendo. Velocemente. Velocemente risalendo. Ecco, questo è uno degli esempi su cui noi ogni 6 mesi facciamo il punto della situazione, e evidentemente altri hanno citato l'evento all'inizio, magari anche qualche altra volta, ma molto sotto traccia, non con la determinazione puntuale che ci contraddistingue. Cito questo come uno dei casi, ma la stessa cosa è sull'evasione fiscale, la stessa cosa è sui provvedimenti del governo. Noi teniamo, come dire, teniamo il monitoraggio continuo. Non molliamo l'argomento. Mi sembra giusto. Segretario Maggiore, quale clima sente tra i suoi associati in questo periodo economico così difficile? Gli artigiani e le piccole imprese stanno riuscendo ad ammortizzare l'impatto del Covid? Dai dati il Veneto si evince che ha perso il 25,2 miliardi di fatturato, pari al 7% del dato medio annuo. Che previsioni fa? Beh, credo che adesso lei parla giustamente di fatturato, e le previsioni che abbiamo noi sono di un aumento di questa minore fatturato. Abbiamo dati più puntuali e precisi, non solo noi ma anche noi, sul PIL, sulla ricchezza, che poi è strettamente collegata, insomma, se va male il fatturato non va bene il PIL, evidentemente. Sì. Il PIL nazionale, come noi sappiamo, viaggia oltre il 10%, 10,3, 10,5%, a seconda dei punti di osservatori che danno questo dato. Il Veneto è peggio, cioè il Veneto è intorno all'11%, cioè circa un 0,6-0,7% in più del resto d'Italia. E c'è una spiegazione molto chiara, cioè la nostra economia era fondata sostanzialmente su due pilastri molto consistenti e molto importanti. Primo, il turismo. Eravamo al 31 dicembre 2019 la prima regione d'Italia per turismo, di cui è il 13% del PIL italiano, poi no, il turismo. Poco meno, e siamo su quell'ordine di grandezza per il Veneto. Credo siamo intorno all'11%, 10,5-11% per quanto riguarda l'Italia, siamo intorno al 14%, 13-14% per il Veneto. Grosso modo noi avevamo 70 abbondanti, 31 dicembre 2019, 72 milioni di presenze, ma quello che è significativo, e poi passo all'altro argomento, quello che è significativo era che 2/3 di questi, delle presenze turistiche nel Veneto nel 2019, 2/3, cioè il 66%, per la verità 64,8%, il 65, 2/3 sono presenze di stranieri. Vuol dire entrata netta per i consumi che vengono realizzati nel Veneto e in Italia, entrata netta. Questo è il primo punto che è nato totalmente in crisi, non ho bisogno di dirlo io, insomma, credo che viaggiamo intorno a meno 75-78% di fatturato, di ricavo nel mondo del turismo. Parlo del mondo ampio del turismo. Secondo punto di forza eccezionale era l'export. Al 31 dicembre 2019 noi avevamo una quota decisamente significativa di export. E a ben guardare, turismo e export, con le frontiere chiuse, con la paura, con il non movimento delle persone, eccetera, sono i due punti che sono andati in crisi a livello, per la verità, italiano, europeo e mondiale, ma io guardo il Veneto, siccome noi puntavamo il nostro PIL, la nostra ricchezza su questi due fattori, evidentemente paghiamo un prezzo più caro degli altri. Chiaro, chiarissimo purtroppo. In questo anche le piccole imprese ne risentono, che poi sono, io faccio tre osservazioni soltanto, che non riguardano... Anche perché noi diciamo il 13%, cioè il PIL, cioè se il comparto turistico si ferma, tutto ciò che è l'indotto, artigiani, idraulici, cambiare anche una semplice lampadina o comunque qualsiasi cosa, si blocca purtroppo. Mette in conto anche la filiera agroalimentare, perché sì, il 66% delle presenze turistiche mangia, beve, ristorazione, l'Italia è famosa anche per questo. Esatto, sì. Esatto. Quindi queste sono purtroppo le conseguenze. Io dico che il clima che si percepisce nel Veneto, io non mi permetto di giudicare altre regioni magari lontane dal Veneto che
che non frequento, ma il Veneto, il Nord-Est, l'Emilia Romagna, la Lombardia sì. Allora, il clima è, primo, c'è una grande difficoltà, perché fra chiusure, limitazioni, chiusure a ore, a orario, a giorni, e crea una grande difficoltà, a cui si aggiunge una confusione di ruoli, di competenze, di PCM, ma poi c'è l'ordinanza del decreto del presidente, del governatore, ma poi c'è l'ordinanza del sindaco, magari in contraddizione tra di loro. Evidentemente questo crea confusione. Nei ruoli e competenze. Terzo, io questo lo sottolineo ormai nella seconda ondata, diciamo così per comodità, cioè da dopo le ferie in poi, attenti, c'è una informazione ossessiva su alcuni aspetti della pandemia, che pure è grave, che pure va affrontata, che pure va, come dire, detta con molta chiarezza sia nel pericolo, sia nelle precauzioni da avere, nei dispositivi da adottare. Però la informazione ossessiva è un'informazione negativa che non aiuta la ripartenza dell'economia. L'economia regge per nulla. Consumi e investimenti. Se la psicologia non condivide una situazione positiva nella difficoltà, nella pandemia, eccetera, evidentemente le persone non spendono, non si muovono, non investono. E ne abbiamo riprova, ma sarebbe un argomento bellissimo da trattare in maniera più approfondita, ne abbiamo riprova sull'aumento straordinario, lo sottolineo, straordinario dei depositi bancari, sia di famiglie che di imprese, sia in Italia e in modo particolare nel Veneto. Cosa vuol dire questo? Che le risorse, passatemi il termine, bene o male, hanno continuato ad arrivare, non nella misura degli anni precedenti, ma hanno continuato comunque un rigagnolo ad arrivare, un piccolo torrente ad arrivare. Attenti, la gente, proprio per la confusione, proprio per l'informazione ossessiva, secondo me, non consuma, non investe. Non consuma, non compra più, non investe, e se non è c'è evidente. giro, i soldi in banca non rendono ricchi nessuno. Sì, è chiarissimo, c'è troppa confusione purtroppo. Segretario Mazon, il governo, che non ha saputo fronteggiare la crisi causata dal Covid, ha comunque stanziato degli aiuti. Questi aiuti stanno arrivando? I ristori sono sufficienti? A livello normativo percepisce una visione corretta da parte del governo per il settore degli artigiani e delle piccole imprese? Allora, faccio una premessa. La pandemia, Prego, sì. soprattutto nel primo marzo, aprile, maggio e giugno, che mettiamo dentro il giugno, nella prima fase cosiddetta, nella prima ondata, oggettivamente ha trovato impreparati tutti. Lasciamo stare se c'era il piano, non il piano, c'era la pandemia, eccetera. Oggettivamente. Quindi anch'io credo che vada distinto tra il primo periodo e il secondo periodo, non c'è alcun dubbio, perché erano comunque preparati, dovevano riuscire in qualche modo a creare degli strumenti atti, sia legali che anche, a prescindere dai banchi e dai monopattini, degli strumenti sufficienti per aiutare a superare questo secondo periodo, che sarebbe arrivato comunque. Era previsto che arrivasse. Allora, il primo periodo possiamo, uso una parola forte, giustificare anche degli errori che sono stati fatti? Sì. Più che giustificare, comprenderli. Ecco, comprenderli. Sì. Faccio questa premessa perché poi sarò molto duro su alcuni atteggiamenti del governo. E quindi la premessa è per dire che non sono pregiudizialmente contrario. Io sono uno che esamina, con il nostro ufficio studi, eccetera, esaminiamo con attenzione quello che avviene. Cosa vediamo? Primo, il primo errore enorme che è stato fatto e che continua a perpetrarsi, quindi diabolicamente a perpetrarsi, è che i provvedimenti sono farraginosi, omnibus e incomprensibili. Chi è nel mondo studia legge o lavora nel mondo della legge sa quanto difficile è interpretare provvedimenti che hanno queste tre caratteristiche. Sì, poi in Italia vale doppio. Poi in Italia vale doppio perché c'è tutto il portato precedente. Quindi, primo errore, non prendere dei provvedimenti chiari. I provvedimenti sono contraddittori, in continua evoluzione, e il successivo conferma parte del precedente, ma parte lo annulla o parte lo supera, usiamo il termine che vogliamo. Questo è il primo grosso errore che vedo. Secondo grosso errore.
L'impostazione dei provvedimenti, se andate a guardare, l'impostazione dei provvedimenti, anche prima del Covid, ma adesso risultano un po' più pesanti con il Covid, l'impostazione dei provvedimenti è, siccome c'è qualcuno che fa il furbo, e ci sono in Italia i furbetti, più o meno del quartiere, più o meno della regione, più o meno dello Stato, ci sono i furbetti. Per colpire Sì, i furbetti, mi sembra esatto. esatto, per colpire i furbetti si fanno dei provvedimenti che sono catastrofici per la stragrande maggioranza di chi deve applicarli, di chi deve rispettarli, di chi deve leggerli, conoscerli e rispettarli. Perché sono finalizzati a colpire i pochi furbi che ci sono. Per pochi intendo anche un 10%, cioè non sto dicendo 1 su 1.000.000, una percentuale significativa. Allora, il provvedimento invece che essere semplice e poi prevedere i controlli e sanzioni vere, sanzioni applicabili e applicate, invece che prevedere questa strada, mette in moto tutto un meccanismo per cui il cittadino, anche l'imprenditore, pensiamo al piccolo imprenditore che è ancora più difficile, al piccolo imprenditore sia esso artigiano che commerciante, impazzisce di fronte ai provvedimenti, col rischio di sbagliare a ogni momento. Un solo esempio, poi credo non servano a tanti esempi, un solo esempio. Guardiamo come dire, le precauzioni e i dispositivi da mettere in atto da parte dell'imprenditore rispetto ai lavoratori dipendenti nel luogo di lavoro. Beh, qui fra ordinanze, DPCM, accordi sindacali che avevano valore di legge, eccetera, siamo impazziti. Stiamo ancora impazzendo. Si fanno investimenti, immagino. poi un mese dopo si scopre che non era necessario farli. Si fanno certi tipi di investimento, poi 15 giorni dopo ci dicono non dovevate far così, dovevate far colà. Cioè i nostri artigiani, commercianti, i cittadini in generale, diciamo la verità, impazziscono di fronte a tutto questo. E questo è un altro grave errore del governo, che continua. Adesso è annunciato un quinto DPCM sui ristori, è annunciato, poi non si sa se viene fuori. Cioè è una continua, come dire, corsa annullando i precedenti. C'è un terzo errore, se mi consente, sono un po' lungo, c'è un terzo errore. No, prego, anzi. E vengo anche a uno degli argomenti importanti. C'è un terzo errore. Non si intravede una visione coerente in questi provvedimenti, compreso quello del Recovery Fund, per capirci. Non si vede una coerente linea di azione, almeno una coerente linea di programmazione. Si va avanti a colpi di freno, a colpi di acceleratore, a curve improvvise, eccetera. Porto un esempio. Il Recovery Fund, 200 miliardi, 209 per esempio, diciamo 200 miliardi per andare via velocemente perché pare che alcuni debbano essere messi a riserva, diciamo 200 miliardi. Io domando, quale governo, avendo coscienza che la prima vera industria italiana, termine più corretto, la prima vera fonte di ricchezza italiana, che si chiama turismo, con le bellezze artistiche, con le bellezze naturali che abbiamo, anche con la professionalità che c'è dentro il mondo del turismo. Ma come facciamo a destinare, a prevedere, a programmare 3 miliardi per il turismo e la cultura in Italia? Nel Recovery Fund su 200 miliardi, 3 sono sprecati. Beh, questa è una contraddizione, cioè questa è una virata di 180, di 195 gradi, quindi una virata incredibile. Ho portato 2 esempi di cosa significa mancanza di un filo logico nei provvedimenti. Chiarissimo, quindi una poca sensibilità da parte del governo. In conclusione, lei ci sta dicendo che oltre alle problematiche di incongruenza del DPCM fatti, cioè per esempio i ristoranti aprono a pranzo e non aprono la sera, che anche quello non si capisce bene la logica, che rende anche da parte di Carlo Nordio, che ha dichiarato che sono anche disapplicabili, mancando di motivazione, e oltre al fatto che non è chiara neanche la linea del governo, perché non si capisce se il 24, il 25 ci muoveremo, il 30, il 31 e l'1 potremo cambiare comune oppure meno, perché è tutto totalmente nebuloso. Ci sta facendo capire che a livello legale i ristori e la
parte degli imprenditori, degli artigiani, è difficile l'applicazione di questi strumenti per riuscire a reperire i fondi, giusto? È corretto? Ecco, Ecco. dico sempre, un po' polemicamente, noi veneti lo usiamo questo vecchio proverbio: un conto è dirseli e un conto è darseli. Lo diciamo sempre, noi, i nostri vecchi dicevano i soldi, un conto è dirseli e un conto è darseli. Sono stati detti e posso anche, come dire, dare atto di buona fede da parte del governo che ha stanziato 100 miliardi abbondanti nei vari provvedimenti finora, 108 mi pare siano finora. Però dallo stanziamento all'erogazione sono passati tempi biblici, hanno coinvolto 3 soggetti: l'INPS, l'Agenzia delle Entrate e le banche, con i vari crediti, eccetera, garantiti dallo Stato. Sì. Bene. L'INPS abbiamo visto che figura ha fatto, non spendo una parola in più. Mi pare, pensate che a 6 mesi di distanza c'erano ancora 300.000 domande non evase. Non evase. Cassa integrazione, eccetera. È un comunicato ufficiale del 2 di dicembre, mi pare. Allora, l'INPS abbiamo visto, peraltro la piattaforma che è andata in tilt, di notte bisognava trasferire i dati, una cosa inaudita. Assurdo. Usiamo il termine inaudita. Però si è continuato a mantenere in capo all'INPS alcune erogazioni. Togliamole, se non sono in grado, togliamole, mettiamole in capo a altri enti. 2, le banche. Chi conosce le banche sapeva e sa. Chi conosce le banche, poi se fanno altre cose, se studiano magari, che so io, il cromatismo del bosco, forse le banche non le conoscono. Allora, chi conosce le banche sa che la normativa impediva o rende difficilissimo l'erogazione anche di prestiti garantiti al 100% dallo Stato, cioè la banca non può fidarsi neanche dello Stato, garantiti al 100%. No, incredibile, è il paradosso più assoluto. Ecco, ma qui non è dovuto al banchiere A, al direttore B o alla filiale C, qui è dovuto a un quadro normativo allucinante, castrante. Allora, come fai a mettere in capo alle banche l'erogazione di alcuni benefici? Altro errore. Ha funzionato e devo dare atto. Un terzo soggetto che è stato chiamato in campo, che si chiama Agenzia delle Entrate. Oggettivamente, l'Agenzia delle Entrate ha funzionato. Modello tedesco. L'Agenzia delle Entrate ha tutti i nostri elementi conoscitivi. Dal numero del codice fiscale, al lavoro che facciamo, al fatturato che facciamo, alle denunce dei redditi, all'IBAN, tutto, perché quando tu evadi un centesimo ti arriva immediatamente, nel giro di pochi mesi, ti arriva la segnalazione, amico mio, vedi di pagare. Purtroppo. Benissimo. Allora, questi alla tedesca sono stati in grado di avere a disposizione un provvedimento che diceva: dai 100 euro alla categoria X e i 100 euro nel giro di pochi giorni, devo dare atto, nel giro di pochi giorni sono arrivati. Ma guardate che sono ancora tantissimi i soldi stanziati e non erogati. Sono ancora tantissimi per questa procedure farraginose. Avevo chiesto all'inizio della pandemia, in qualche trasmissione, anche in qualche convegno, in qualche seminario, anche se via web, avevo chiesto il commissariamento delle procedure, della burocrazia. Cioè, siccome allora si diceva il ponte Morandi, avete visto, il commissariamento ha funzionato, bisogna superare, cioè il commissario. Ho detto, prima di tutto, mettete un commissario sulle procedure, quindi non sugli quanti soldi, eccetera, decide il governo, decide il Parlamento, punto. Ma sulle procedure, superiamole, commissariamo la burocrazia. E invece abbiamo messo Dracula presidente dell'AVIS. Cioè le modifiche di forma burocratica in capo ai dirigenti della burocrazia. È fatto autogol. Una vecchia storia italiana, purtroppo. Purtroppo. Segretario Mason, la ringrazio molto per il suo contributo, spero ci saranno nuove occasioni e grazie e buonasera. Grazie a tutti e grazie dell'ascolto. Un saluto agli amici a casa, buonasera a tutti.